La battaglia comincia! Difendere la nostra base! Rimanete vicini! Bersagli nemici avvistati! Velivolo nemico in arrivo! Bersagli colpito! Velivolo nemico in arrivo! Bersagli colpito! Velivolo nemico in arrivo! Velivolo nemico in arrivo! Velivolo nemico in arrivo! Hele ponte siap! Velivolo nemico in arrivo! E violva suportista! Velivolo nemico in arrivo! Vovolo nemico in arrivo! Vervolo nemico in arrivo! Bel colpo! Delivolo l'enemico in arrivo! Delivolo l'enemico in arrivo! Mira precisa attivata! Ricarica veloce attivata! Bersaglio perforato! Delivolo l'enemico in arrivo! Delivolo l'enemico in arrivo! Perfetto! nemico in arrivo ottimo lavoro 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 ottimo lavoro